Tentato furto di cavi nella linea elettrica di Contrada Giarrizzo a Favara. Nella notte ignoti malviventi sono riusciti a tranciare i cavi dell'Enel senza però asportare il materiale. Al buio molte abitazioni rurali e anche il Palagiglia di Favara, che proprio stasera ospita il concerto di Claudio Baglioni. Grazie al tempestivo intervento degli operai dell'Enel che si sono recati sul posto, si è evitato il furto. Già nella tarda mattinata il Palasport e le diverse abitazioni sono ritornati a essere illuminati. Lo spettacolo dell'artista romano quindi si svolgerà regolarmente. Stanno proseguendo i lavori, tutto regolare, perché stamattina addirittura c'è stato un imprevisto a causa di un furto di cavi elettrici in Contrada Giarrizzo, ma abbiamo già fatto un ripristino e quindi siamo quasi in tempo con tutta l'organizzazione. Purtroppo le alte quotazioni delle rame invogliano queste azioni furtive che provocano però disagi in ampie fette del territorio. All'involontaria interruzione della fornitura di corrente elettrica nelle abitazioni si deve aggiungere anche il danno economico per la società titolare delle linee, costretta a ricollocare nuovi cavi. Fortunatamente, nel caso di Giarrizzo, il tempestivo intervento ha evitato il danno.